Diva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli. E siamo sempre noi, siamo sempre pronti per iniziare la puntata di oggi di Made in Polesine. Mi sembra che tutto funzioni perfettamente. Va bene, non mi sembrava un po' basso. No, buongiorno, bravi ascoltatori e belli ascoltatori. Buongiorno, benvenuti, ben ritrovati su Diva FM, su Radio Colpo Rovigo e Made in Polesine Web TV. Io sono Davide Stefanelli, invece lui è Leandro Maggi, guarda. Proprio lui. Il nostro caro amico Leandro. Caro amico, ti scrivo. Dai che il tempo è tiranno. Anche oggi siamo di corsa, anche oggi siamo tutti di corsa. Tutti i giorni siamo di corsa, perché arriviamo e dobbiamo ancora mangiare, eccetera, eccetera. Ma questo fa parte dell'eroismo. E quando abbiamo fame diventiamo cattivi? A volte, però non sempre. Vabbè, dai, allora, andiamo con i titoli? Andiamo. Allora, Rovigo, Cenerentola ancora una volta. È proprio un caso che a Rovigo sia la Cenerentola del Veneto. Poi mancano 60 medici. E poi manca ancora, e manca sempre qualcosa in sta casa qua, E questa casa non è un albergo. Che ore sono? Mancano 15 minuti e mezzogiorno. Manca sempre qualcosa in questa casa. Manca personale nella scuola. E poi il Canarin rivive. E poi ultimo, ma non ultimo, Amnesty, musica e diritti umani. Questi sono i titoli di oggi che andiamo ad affrontare. Noi ci prepariamo tra pochissimo. Iniziamo la puntata di oggi di Made in Polesine. Allora, siamo pronti per iniziare la puntata di oggi di Made in Polesine. Primo titolo, come già pronunciato prima, poco fa, Rovigo, Cenerentola ancora una volta. Cenerentola si intende del Veneto. Sì, del Veneto in particolare, e probabilmente siamo anche tra le province più Cenerentola anche del nord Italia, però qua parliamo del mercato immobiliare, perché una media del calo, anche questione di Covid eccetera, del mercato immobiliare dal 15 al 17% nelle altre province, in provincia di Rovigo è il meno 23%. E come sempre ci dimostriamo Cenerentola. Ciò nonostante che senza il ciò ci sono delle importanti cose sul piatto in Polesine, perché fra poco aprirà Amazon, fra poco c'è l'autostrada che è aperto, e quindi tra Vicenza e Rovigo in un attimo, quindi in teoria il mercato immobiliare di questo ne dovrebbe gioire e fruire, invece siamo ancora al meno 23%. Che dire? E perché? Perché non c'ha PIL Rovigo? Non lo so, anche perché tra l'altro se costa molto di più, io faccio un esempio tra Ferrara e Santa Maria Maddalena o Occhiobello. Sì. Che tanta gente di Ferrara, non potendo comprare la casa a Ferrara che costa il doppio che a Occhiobello, sono spostati a Occhiobello. Perché essendo noi molto vicino, Rovigo molto vicino alla provincia di Padova, non ha giovato di questo, essendo anche molto vicino alla provincia di Ferrara? Questo è un mistero. Questo è un bel punto interrogativo. Perché diciamo. Rovigo non ha PIL? Non si sa. Sai che ci sono delle donne e degli uomini che belli e tutto, però non hanno sex appeal. Rovigo è uguale. Rovigo stavo dicendo una fesseria, stavo dicendo una battuta volgare. No, noi lo diciamo consapevoli anche che ci sono parecchi amici che ci ascoltano dalla provincia, da Rovigo città, eccetera. Però è veramente un mistero. Andiamo in onda anche su Radio Colpe, quindi Radio Colpe è proprio la radio del capoluogo di Rovigo, e quindi tra l'altro Rovigo è servita bene dalle strade, ha 2 autostrade, c'è una superstrada, c'è la statale 16, c'è questo, c'è quest'altro, e ciò nonostante Rovigo non decolla. Manca proprio quelle non c'ha sex appeal. Esatto, sì. Vabbè. È una fiappa. Lo dovevo dire. Sì. No, sapete, perché lui deve sempre aggiungere una cosa personale. Una bippo fiappa. È da detta. Vai. Dai, allora, esaurito il primo argomento di oggi, ci sentiamo tra pochissimo per continuare Made in Polesine. E siamo rientrati e siamo pronti per affrontare il nostro secondo argomento di oggi, che è molto semplice il titolo: mancano 60 medici. Allora, c'è Parliamo del nostro Polesine, dell'USL5 in particolare, che mancano 60 medici tra psicologi,
tra biologi, tra veterinari, tra dirigenti sanitari, sono state esaurite le graduatorie degli infermieri, eccetera. Che dire? Innanzitutto vuol dire che bene o male, se ha assorbito la botta del Covid la nostra ULSS, probabilmente se ci sono 60 persone in più, forse le cose vanno per il meglio. Però mi chiedo perché si arriva sempre alla fine che manca personale. Cioè stringi, taglia di qua, taglia di là, taglia su, taglia su. Adesso ne mancano 60 e questa è una cosa molto molto grave. Però già il fatto che si è consapevoli di questo e che probabilmente ci saranno fatte assunzioni, questo è un fatto positivo. La domanda è questa: tutti gli infermieri che durante l'emergenza Covid marzo-aprile o febbraio-marzo-aprile, ti ricordi che avevano assunto che non c'erano graduatorie, che fine hanno fatto? Sai che sono spariti proprio. No, tra l'altro c'era un servizio giornalistico che dicevano che specialmente in Lombardia che l'USL si erano impegnate per pagare anche il soggiorno negli alberghi eccetera, hanno dovuto pagarselo loro, quindi oltre il danno alla beffa. Vabbè, comunque questa è una domanda, oltre che un legittimo dubbio, che quelli che sono stati assunti sono poi entrati in organico oppure sono stati licenziati, visto che adesso ne assumeranno altri 60. Questi 60 sono in più di quelli oppure nel posto di quelli? Non si sa. Saperlo. Questo non si sa. È una cosa che è rimasta un po' nel dubbio, diciamo, ecco, non è stata ben definita. Questo non è molto positivo, diciamo, ecco, perché non sapere se questi sono gli stessi o quelli che sono intervenuti prima sono stati degradati, se vogliamo, sono stati riassunti poi degli altri, e quindi si sa bene. Ho fatto una ricerca sul web e non l'ho trovata, quindi se qualcuno ne sa qualcosa non è chiara. Secondo me questo è un insabbiamento. Adesso pensiamo positivo, sì. Speriamo bene. Sì. Va bene. Dai, ci sentiamo tra poco per continuare come sempre Made in Polesine. Allora proseguiamo la puntata di oggi di Made in Polesine. Come sempre ringraziamo i nostri amici che ci ascoltano costantemente tutte le settimane, anche in questo periodo caldissimo, non ci mollano mai, e siamo felici di avere questi nostri riscontri, diciamo, persone che ci seguono tutte le settimane e che ci rinfrancano un po', insomma. Non posso dire ci rinfrescano perché qua c'è caldo. Dai, prossimo titolo, manca personale nella scuola. Allora, prima abbiamo parlato che manca anche dell'anno scorso, mi sembrava, sì. No, però, allora, innanzitutto notizia buona: il 14 settembre si riaprono le scuole di tutti gli ordini e gradi. Poi chiusura al 5 giugno, non tutte, perché qualche scuola materna chiude un po' più tardi, eccetera eccetera. Però la domanda è questa: come siamo messi? Abbiamo seguito le polemiche dei banchi del banco monoposto veramente, nel senso che è una specie di autopista con le ruotine. La battuta è che i bidelli, invece di pulire i banchi, danno gettoni ai bambini, cioè come l'autopista. Altro giro, altra corsa, biglietti alla cassa. Poi dopo è vero che non si sa ancora niente se di ufficiale, se questi sgabelli, che non ho ancora capito cosa sono, se sono banchi o altre cose, saranno acquistati o meno. Fatto sta che arriva una pioggia di miliardi su miliardi su stramiliardi sulla scuola, anche per comprare questi presidi. Ma che dire, ricordo che fino a poco tempo fa le scuole cadevano a pezzi, nel senso che veniva giù l'intonaco eccetera. Forse magari riciclare un po' di banchi vecchi e mettere a posto i soffitti potrebbe essere cosa buona e giusta. Tra l'altro innanzitutto bisogna garantire per legge 200 giorni di insegnamento, quindi speriamo che il 2020-2021 ce la faccia, e tra l'altro speriamo che da settembre non si ritorni ancora a fare il lockdown, perché facendo un link, se rifacciamo ancora il lockdown, metà delle aziende chiudono. Già adesso una buona percentuale, dal 15 al 25% ha stimato non hanno riaperto praticamente. Sì, stanno chiudendo, non hanno riaperto, sono in difficoltà eccetera. Dal 15 al 20% non è poco, però bisogna garantire appunto i 200 giorni di insegnamento. Poi dopo c'è una polemica tra l'assessore
della Regione Veneto, Elena Donazzan, e il Ministero, in particolar modo il Ministero dell'Istruzione, quindi all'Azzolina, che sappiamo il Ministro è nell'occhio del ciclone, che critica la proposta di avere un medico per ogni scuola. È cosa buona e giusta? Io pensavo fosse una roba giusta, invece dopo giustamente anche ha detto il Ministro, cioè l'assessore Veneto, già ci sono i medici di base, i pediatri di base, eccetera, quindi sarebbe una spesa inutile in più. Vedremo cosa succederà il 14. Ricordiamo che poi la settimana dopo si va a votare, quindi metà scuole che aprono una settimana dopo essere state chiuse esattamente 7 mesi saranno chiuse ancora per qualche giorno, insomma. Vabbè, ma questa, noi siamo un popolo di santi navigatori e poeti. Vabbè. Per non dire altro, insomma, dai. Vabbè, comunque dai, il 14 settembre vediamo come si inizia la scuola, vediamo se arrivano queste giostrine, nel senso che i banchi monoposto con le ruotine che metti un Marcantonio di quinta superiore che pesa 120 kg con le ruotine, secondo te quanto durano? Ma sicuramente dovremmo togliere le ruotine, ecco, vabbè. Sì, sicuramente. Ma e dopo, una volta che le ruotine si rompono, quanto tempo ci metteranno a metterle a posto? Ma chi lo sa? 4-5 secoli. Ma chi lo sa? Vabbè, pensiamo positivo. Dai, allora abbiamo concluso anche questo argomento, noi ci sentiamo tra pochissimo per affrontare il nostro quinto titolo. Ebbene sì, siamo sempre noi, quelli di Medipolesine, Davide Stefanelli, Leandro Maggi, Radio Diva, Radio Colpe, Medipolesine Web TV, questi sono i media che ci ospitano veramente tutte le settimane. E adesso altro titolo, il Canarin rivive. Innanzitutto cos'è il Canarin? Il Canarin è la sacca del Canarin come zona, intesa. Ricordiamo che le 3 sacche dove si pesca la famosa vongola del Delta era prima sacca del Canarin, chiusa nel 2013, no? Perché nel 2013 non è più pescosa. Il Barba Marco anche lui ha dei problemi e adesso sono tutti riversati sulla sacca di Scaldovari. Che dire, quindi il fatto positivo che la sacca di Scaldovari torna a vivere perché stanno facendo i lavori, lo annuncia l'assessore Bertaggia del comune di Portotolle, sono iniziati i lavori di vivificazione con 750.000 euro, questa è una cosa molto positiva. Certo. Si aggiunge questo anche sì. La Regione Veneto con altre 300.000 euro. E che dire, innanzitutto finalmente una buona notizia, sappiamo che ogni tanto arriva qualche buona notizia, tutti i pescatori che gravitano sul nostro delta, che sono circa 1500 in questo momento qua, stanno pescando tutti sulla sacca, la sacca effettivamente stava soffrendo per questo. Riaprire il Canarin è una cosa buona e giusta, e complimenti sia al comune che è riuscito a ottenere questi soldi e la regione che li ha anche elargiti questi ulteriori 300.000. Poi ecco, intanto a margine di questo discorso qua, sappiamo che è venuta anche la Presidente del Senato, seconda carica dello Stato, la dottoressa Casellati, e queste sono cose buone, nel senso che ha piovuto un po' quel giorno, Cioè, a parte quello, però il fatto che, al di là che la Casellati conosce questa zona qua, essendoci nata ad Adria, o perlomeno ha vissuto ad Adria, è una cosa positiva che ci si sta muovendo per fare crescere molto questo territorio. Certo. Ecco, io ieri dovevo andare a fare un giro sul delta con degli ospiti e tutti i tour operator che girano con le barche erano impegnati. E tra l'altro c'era anche Geo, che non so di che TV è, mi sembra forse che è il 3, Rai 3. Sì, Rai 3, e stava facendo le riprese, c'è la troupe che è giù da noi da una settimana, quindi buon segno. Quindi vuol dire che da una parte finalmente ci si sta accorgendo che anche il delta è importante anche di più, e in seconda battuta che anche noi diciamo la nostra, e forse abbiamo aiutato anche noi. Abbiamo visto in questi ultimi tempi comunque Mamma Rai che insomma si è recata abbastanza spesso nelle nostre zone per fare dei servizi. Questo, insomma, ci fa veramente merito nostro anche, ma potrebbe anche essere, magari l'1%, non vogliamo essere così proprio presuntuosi della situazione, però insomma noi stiamo cercando di valorizzare il più possibile il nostro territorio, il nostro piccolo, insomma, cerchiamo di farlo nel miglior modo possibile, però forse qualcosa abbiamo fatto anche noi, dai. Bene, ci sentiamo tra poco per l'ultimo argomento di oggi. E questo, miei cari, quello che stiamo per andare ad affrontare è l'ultimo argomento di oggi. Parliamo di Amnesty, musica e diritti umani.
Cosa Allora, vuol dire? Innanzitutto è questo una titolo? rassegna che quest'anno temavamo di non fosse fatta. Invece sono arrivati alla 23esima edizione ed è il festival, una canzone per Amnesty, ricordando che nata all'inizio a Villa Dose, il gruppo di Villa Dose poi giustamente ha deciso di spostare nella località turistica per eccellenza del Delta, che è Rosolina Mare, e quest'anno ce la fanno, nonostante il Covid, nonostante quello che vuoi, a rifarla. C'è stata l'anteprima ad Adria sabato 25 luglio con i Meganoidi, e il 31 luglio, che è esattamente venerdì, dico bene? Venerdì? Sì. Venerdì, sì. Oggi ne abbiamo 30, esatto, 31. C'è Margherita Vicario, il sabato 1 agosto c'è Marina Rei e il 2 agosto Nicolò Fabi, che ha vinto anche il premio Amnesty International Italia. Bravi agli organizzatori, brava Amnesty International, sappiamo quanto ci tiene a sottolineare l'importanza di perseguire i diritti umani in tutto il mondo, e bravo il mio amico Michele Lionello, che è l'art director, uno dei responsabili di questo gruppo, che ripeto è nato a Villa Dose e da 23 anni fa una rassegna musicale che io vi invito ad andarla a vedere, ma è straordinaria. Bravi. Vabbè, volevo ricordare ancora una volta, tanto per precisare, visto che parliamo anche di date, insomma, che Medi Polesine va in onda in diretta, la prima messa in onda il giovedì, quindi che è oggi praticamente. Se ci ascoltate poi durante il sabato o la domenica nelle varie repliche su Radio Diva o su Radio Colbe, sono repliche, quindi magari non fate caso se si dice che si parla di oggi giovedì, ma perché naturalmente state ascoltando una replica. Bene, allora ci sentiamo tra pochissimo per i saluti finali. Allora, siamo veramente nella fase conclusiva di Medi Polesine di questa settimana, ci apprestiamo ai saluti, però prima, come sempre, io devo interrogare il nostro caro amico Leandro Maggi, che sabato prossimo sarà sabato 1 agosto, quindi sono in barricata dal mio amico Oriano, e facciamo ancora una bella serata. È stata la settimana scorsa ci siamo veramente divertiti, speriamo di ripetere lo stesso divertimento, e saremo tutti lì noi guest star, noi presenti, perché siamo lì Davide, ad incitare il nostro amico Leandro Maggi, che si esibirà insomma nella sua performance. E lo spettacolo come si chiama? Si chiama sempre Ritorno al Futuro, si chiama, perché avevo cambiato, ma dopo invece sono fedele nei secoli come l'arma. Va bene. Quindi mi raccomando, vi aspetto sabato prossimo, sabato 1 agosto in Sacca. No, in Sacca, in barricate. Da Oriano, rifugio, il ristorante si chiama ristorante Rifugio Barricata. Quindi non mancate, assolutamente. Dai, allora noi ci sentiamo la prossima settimana, come sempre, per una nuova puntata di Medi Polesine su Radio Diva FM, su Radio Colbe Rovigo e su Medi Polesine Web TV. Da parte mia, Davide Stefanelli e Leandro Maggi, l'augurio di un buon fine settimana e come sempre il nostro classico countdown. 3, 2, 1, chapeau. Ciao a tutti. Diva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli.